Sì, grazie Presidente. Sì, anche l'interrogazione 490 verte sul reparto di oncologia nell'ospedale di Pordenone che non è ancora ripartito, come denunciato dal Comitato Amici di Abele Casetta, che ha evidenziato una disparità di opportunità subita dai cittadini dell'area pordenonese per quanto riguarda appunto le cure oncologiche, nonostante il Santa Maria degli Angeli sia un ospedale hub e prima dello scoppio della pandemia, diciamo, a Pordenone venissero svolte tutte le attività, comprese le terapie di diversa natura. Sappiamo che per mettere in sicurezza i pazienti, con lo scoppio, la diffusione del Covid, le prestazioni sono state dirottate al Cro di Aviano, e che a Pordenone è ripresa nei mesi scorsi solo l'attività ambulatoriale, però in molte altre realtà della regione, dato il mezzo, Gemona, Gorizia, Monfalcone, San Daniele, ma senza andare lontano anche a San Vito al Tagliamento, le terapie hanno continuato a svolgersi durante tutti questi mesi. Siccome questa situazione penalizza i pazienti da un punto di vista logistico, anche se da un punto di vista della sicurezza finora li ha preservati, poiché il Covid sta fortunatamente, diciamo, rallentando la sua diffusione e il contenimento sta avendo successo, con l'interrogazione si chiede quando verranno ripristinate tutte le cure oncologiche in seno all'ospedale di Pordenone. Grazie. Grazie a lei, consigliere. Vicepresidente, scusi, ne ha facoltà, prego. Sì, io leggerò il testo della risposta e lo invierò ai due interroganti, senza però sottrarmi a una premessa di natura metodologica sulla quale credo tutti quanti dovremmo fare un po' di attenzione, perché sullo stesso argomento non si possono dare ragioni o esprimere preoccupazioni a posizioni che sono diametralmente opposte, perché o hanno ragione i comitati, o hanno ragione i capi dipartimento, o hanno ragione i capi dipartimento una volta del CRO e una volta quelli dell'azienda del Friuli occidentale, perché altrimenti rischiamo di... Cioè, tutte le posizioni sono legittime, però non possono essere le stesse, no? Perché sono anche diametralmente opposte quando le leggiamo. Quindi se l'azienda sanitaria non produce un atto che vede i capi dipartimento contrari, poi ridiscute questo, i capi dipartimento sono tutti d'accordo e dentro quell'elemento ci sono degli aspetti che fanno arrabbiare i capi dipartimento del CRO o qualche comitato, poi questo alimenta tutto legittimo, ma ci tenevo a chiarire questa cosa e vado alla lettura della risposta. Allora, le attività di oncologia medica presso l'ospedale Santa Maria degli Angeli di Pordenone, a differenza di quello che si sta cercando di far passare, non sono state soppresse dal 2019, ma un atto di programmazione del 2017 e ne è stata trasferita la responsabilità al centro di riferimento oncologico di Aviano. Pertanto, ai fini dell'assistenza, nulla è cambiato se non nella responsabilità della gestione clinica organizzativa passata dall'azienda sanitaria di Pordenone al CRO. Questo trasferimento si colloca in un contesto complessivo di riordino che ha interessato anche altri settori e in particolare la medicina trasfusionale, la cardiologia, la microbiologia. Le attività svolte presso la sede del CRO di Aviano fanno capo all'azienda sanitaria del Friuli occidentale. Storicamente le prestazioni di radioterapia, trattamenti, prime visite e controlli, effettuate presso il presidio ospedaliero di Pordenone sono garantite dal personale del CRO. Dall'aprile 2021, in base alla programmazione regionale, definita ancora nel 2017, la medicina nucleare di ASPO fa capo al CRO. In tutti i casi sopra indicati, la responsabilità identificata nella figura del direttore di struttura complessa dipende da un unico ente, ma assicura che l'attività clinico-assistenziale sia svolta anche presso l'altro ente. Nello specifico dell'oncologia medica, all'inizio della pandemia, nel marzo 2020, l'attività svolta a Pordenone è stata trasferita temporaneamente al CRO nell'impossibilità di assicurare anche a Pordenone gli stessi standard di sicurezza dei pazienti seguiti presso la sede di Aviano, gli accessi separati per i pazienti fragili, l'attento triage medico-infermieristico all'ingresso.
nonché una puntuale campagna di sorveglianza tramite screening di operatori e pazienti. Nonostante la funzione di microbiologia faccia capo ad ASFO, il CRO si è attivato autonomamente considerando l'impossibilità di ASFO di assicurare tale attività a causa della pandemia. Fin da subito, inoltre, proprio in considerazione della fragilità dei pazienti oncologici e della necessità di garantire in ogni momento la tempestività delle cure, il CRO è stato considerato una struttura Covid-free. Sarebbe stato non etico seguire pazienti con standard di sicurezza diversi a seconda che fossero curati nella sede di Aviano rispetto a quella di Pordenone. L'attività di radioterapia è invece proseguita regolarmente in quanto per numerosità dei pazienti e per disposizione logistica degli spazi, gli standard di sicurezza per la prevenzione della diffusione del virus SARS-CoV-2 potevano essere assicurati anche nella sede di Pordenone con un supporto del personale del CRO. Successivamente, da ottobre 2020, l'attività ambulatoriale di oncologia medica, visite e controlli, è ripresa presso la sede dell'ospedale di Pordenone. Le consulenze oncologiche richieste nei reparti sono sempre state assicurate entro le 48 ore. Gli specialisti del CRO hanno partecipato alle riunioni multidisciplinari di patologie presenti nell'ospedale di Pordenone. Dallo scorso gennaio è gradualmente ripresa l'attività di somministrazione delle terapie oncologiche, anche sopperendo ad alcune funzioni che ASFO si è detta ancora non in grado di assicurare a causa della pandemia. Le criticità organizzative riguardano le modalità di svolgimento dei prelievi ematici e dei tamponi per SARS-CoV-2 e gli orari ridotti di apertura al servizio in farmacia ai fini della distribuzione diretta dei farmaci. A titolo di esempio, presso il CRO, le analisi del sangue che il paziente deve eseguire per consentire al medico le valutazioni in merito alla sicurezza ed eventuali prosecuzioni della terapia vengono effettuate nello stesso giorno con la possibilità di disporre all'esito entro 2 ore dal prelievo con un percorso dedicato ai pazienti oncologici. Al momento non è possibile definire lo stesso percorso dedicato con i 100 prelievi di Pordenone. Ovviamente si tratta di aspetti che potranno essere meglio definiti tra i due enti non appena ASFO riuscirà ad assicurare tali attività una volta superata la fase emergenziale che necessariamente ha richiesto una diversa organizzazione del personale. In ogni caso, si sta implementando gradualmente la ripresa completa delle somministrazioni delle terapie orali ed iniettive. Le direzioni sanitarie stanno raccordando i vari percorsi che interessano, oltre all'oncologia medica, anche la farmacia ospedaliera, il centro prelievo e la microbiologia. Un altro aspetto riguarda la sicurezza degli ambienti di lavoro in cui si somministrano farmaci antiblastici, la chemioterapia. Gli spazi attuali nella sede Pordenone non consentono il rispetto degli standard di sicurezza e dell'umanizzazione dei luoghi di cura. Perciò, valutata con ASFO l'opportunità di eventuali interventi correttivi anche in considerazione degli stadi di avanzamento del nuovo ospedale. Il nuovo ospedale di Pordenone infatti sarà dotato di spazi adeguati e funzionali per l'attività di oncologia medica del CRO nel suo insieme e in integrazione con ASFO. Allo scopo, le direzioni aziendali e i clinici e i tecnici stanno lavorando sulla locazione degli spazi relativo al terzaggio. Le direzioni sanitarie dei due enti sono state incaricate di definire dei protocolli condivisi sulle attività che sono svolte reciprocamente da un ente a favore dell'altro, per esempio l'oncologia medica del CRO per ASFO e la cardiologia da ASFO per CRO. Il percorso oncologico coinvolge infatti molti professionisti, sia specialisti che medici di medicina generale, in cui è necessario costruire e rafforzare la collaborazione. Inoltre, al fine di ottimizzare l'integrazione tra le attività svolte dal CRO presso la sede di Aviano, con quella nelle altre sedi e con ASFO, nella proposta di atto aziendale del CRO è stata prevista una specifica articolazione organizzativa dell'oncologia medica del CRO presso la sede dell'ospedale di Pordenone. Pertanto, in conclusione, l'attività di oncologia medica è e continuerà a essere assicurata anche presso la sede di Pordenone. Consigliere Conficoni, prego. Sì, grazie Presidente. Anch'io ringrazio l'assessore per l'articolata e puntuale risposta, ma il mio quesito riguardava esclusivamente la rapida e completa ripresa dell'attività oncologica nell'ospedale di Pordenone, perché, lo ribadisco, sono riprese dopo una sospensione le visite e i controlli al Santa Maria degli Angeli, ma non la somministrazione delle terapie. Mi riferisco sia alle chemioterapie che alle terapie per vie orali ai malati oncologici. Questo viene confermato da personale che lavora
nel reparto, e quindi io do per buona questo tipo di informazione. E per questo motivo, siccome dalla risposta dell'assessore non ho capito quando questa attività verrà ripresa a Pordenone, non sono soddisfatto della risposta. Ho capito che non è una questione di volontà, ho capito che ci sono delle difficoltà anche da parte dell'ASFO a mettere in sicurezza determinati percorsi, però siccome le persone sottoposte a terapia comunque hanno dei disagi di carattere logistici e anche legati ai tempi di attesa che sono comunque superiori rispetto a prima, io credo che sia opportuno, senza aspettare l'attivazione del nuovo ospedale, quanto prima che ci sia una ripresa dell'attività di somministrazione delle terapie anche al Santa Maria degli Angeli. Credo che quando questo succederà sarà, al di là delle rassicurazioni sull'assetto, diciamo, definitivo futuro che l'assessore ha opportunamente, diciamo, offerto in questa sede, credo che comunque anche questo passaggio intermedio potrà contribuire a stemperare quella dannosa tensione che si è creata tra il CRO, che subisce l'offensiva del Veneto sulle cure oncologiche, e l'ospedale di Pordenone, che si sente declassato. Una tensione che è stata ultimamente alimentata sia dalle voci di fusione tra l'ASFO e il CRO, sia dall'elaborazione dell'atto aziendale proposto dal dottor Polimeni, che prevede di istituire una struttura complessa di oncologia nell'ospedale di Pordenone. Queste due strutture, dal mio punto di vista, non devono essere messe in contrapposizione, in competizione tra loro, devono sviluppare delle sinergie, devono integrarsi, devono collaborare, e la Regione deve lavorare per rafforzare entrambe. Quindi, accanto all'investimento meritorio nella terapia protoni, bisogna valorizzare il ruolo del CRO nella rete oncologica regionale, di cui all'interrogazione del collega cui ha risposto in precedenza, che è stata meritoriamente istituita durante questa legislatura, ma che anche a causa del Covid viaggia un po' in ritardo come attuazione, e ci vuole, glielo ribadisco, Assessore, un piano di rilancio dell'ospedale di Pordenone, che si sente penalizzato. E questo accade anche perché le risorse che vengono assegnate dalla Regione sono ripartite in modo iniquo, come dimostrano i conti pro capite delle linee di gestione. Basta mettere i numeri in un foglio Excel e la fotografia è impietosa, senza dimenticare la gestione del dottor Polimeni, che macina utili, taglia servizi e lesina assunzioni. L'ASFO è l'unica azienda sanitaria della Regione Friuli-Venezia Giulia che ha perso dipendenti sia nel 2019, quando è stato applicato il taglio lineare alla spesa per il personale, sia nel 2020, quando c'era già la pandemia. L'unica azienda sanitaria della Regione, meno dipendenti, 9 milioni di euro di utile su 620 milioni di valore della produzione. Allora uno può anche pensare che nell'anno della pandemia sia difficile programmare la spesa, però non è possibile che a Trieste, con 920 milioni di valore della produzione, l'utile sia stato di 77 mila euro, e a Udine, con 1 miliardo e 300 milioni di valore della produzione, l'utile sia stato di 3 milioni. A Pordenone 9 milioni su 600 milioni di valore della produzione. Quindi voi continuate a vantare gli investimenti fatti anche o soprattutto con i fondi del PNRR, e so che questo pomeriggio lei andrà a Spilimbergo col dottor Polimeni a fare questo tour che, mi permetta, è un misto tra informazione e campagna elettorale. Però alla fine la realtà percepita quotidianamente dagli utenti è peggiorata rispetto al passato, e questo non solo per colpa del Covid, ma anche per delle decisioni e per una gestione che è inadeguata, e di questo voi prima prendete atto, meglio è, e riguarda anche la gestione delle terapie. Grazie.